SCP pronto! Sistemi operativi, Cyclone pronto all'azione. Sì, sì. SCP pronto! Dimmi chi devo ammazzare. Vai! SCP pronto! Sono necessari altri... Sicuro, in marcia. Prevento, open up and hold. SCP pronto! Ampliamento completato. SCP pronto! Minerali insufficienti. Via, via, via! SCP pronto! Pronto al saccheggio. Ampliamento completato. Chi è che vuole prendermi? C'è da far saltare qualcosa! SCP pronto! Ti stavo aspettando. Spero che ne manca la pena. Potenzione completato. Ora ci... SCP pronto! Un lavorone, eh? Eh, signore! Che succede? Rifornito è pronto a portare! Armato è pronto! Armi attivate! Ah, ci siamo! Nato per la battaglia! Audace! Sì, sì! D'accordo! Sicuro! Ah, ah! Guarda il PC! Che è successo? Scheda video! Di questa parte! Guarda, scheda video! E' risuota! Cosa c'è? Cosa c'è? Sì, che c'è? Sì, che c'è? Armani! Sono necessario! Polti e deposito! Pronti a corso! Sono necessario? Ci serve una mano qui! Giacimento! Oh, no! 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 C'è bisogno di me! Oh, no! Vincita! Vincita! Giacimento minerario, esaurito. Capito. Negativo. Potenziamento, completato. Apriamo le tappe. Sì, è qua. Ci siamo. Sicuro, immagino. La base è supportata. Facciamoli. Chi è? Vai. Negativo. Gabum, baby! Spero, facciamo il testo. Facciamoli. Spero che ne valga la pena. C'è bisogno di me? Gabum, baby! Gabum! C'è il signore. Ricerca, completata. SCV pronto! Sicuro, immagino. I nostri SCV sono sotto attacco. E' succede? E' ok. SCV... E vai coi morti! Arm, arm. Facciamo le cose per te. Ai. Sono successo. Via, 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 via. Potenziamento, completato. Via, Angel. Hai venuto. Facciamo le cose per me. Dica! Affine necessari, affine di voi. C'è bisogno di me? Spero che non. Hai intenzione di darmi oltre? Spero che non vuole a cedere. Eh? Linero. Facciamo le cose. Anni cioè? Hai? Chi è? Che vuole bretter? Nicolai, metta si mi eche con i tuoi due. Hai, venuto il ministro. Ricordi, non vuole. Non vuole! Hola! Siamo! Ci siamo! Sisteme di trasporto, puntiamoci nella vischia. Cielo, terra, io ci sono. Va bene. Chi è che ha invenzione? Facciamo le cose per bene, ragazzi. Kaboom, baby! Chi è che vuole prezzo? Pronti al decollo. Hai tutti, stavo aspettando. Giacimento minerario esaurito. Mi hai spaventato! Giacimento minerario esaurito. Siamo dentro! che vuole prendere si sta in azione già ci vinto il ferrario è unito eh si ok ci vede una marza chiodata stisata ok non si vede niente non si vede niente non si vede niente non si vede niente E se ci riesce a rendere un' più o'applicazione, adesso l'abbiamo messa di distrazione. No, mi trino? Nice cat! No, non è vero! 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 Contro l'onso Brotozoico! Minerali insufficiente! Allora, appena l'abbiamo giocata a bio, anche se non l'avete vista, ma la caricherò. Adesso, magari, giochiamo... Good luck, man! Scb pronto! Facciamo... Non bio, non mech! Facciamo qualche big damage! Beh, mi hai spaventato! La sentiamo! Scb pronto! Sì, direzione attiva! Buon lavoro, eh! Non ce la fa! Mentre i trovori... Mentre i trovatori pescini... …mentre i trovatori! Bacca! Vole a fare... Sì... Vole a fare... Vole a fare... ...e... scp pronto cattiva notizie garantito tanto paga lei cattiva notizie garantito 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 notizie garantito cattiva notizie cattiva notizie garantito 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 come vuole minerali insufficienti minerali insufficienti minerali insufficienti minerali insufficienti c'è bisogno di me cattiva notizie garantito cattiva notizie garantito cattiva notizie garantito Affermati. SCP pronto. SCP pronto. Vado. SCP pronto. SCP pronto. Sistemi operativi. Cyclone pronto all'azione. Hai già scelto? Ica. SCP pronto. C'è il signore. SCP pronto. Sì, che c'è. SCP pronto. Sono necessari altri depositi. Ricerca completata. Mi hai spaventato. Minerali insufficienti. Minerali... SCP pronto. Minerali insufficienti. Garantito. C'è bisogno di me? SCP pronto. Potenziamento completato. SCP pronto. Hai delle coordinate o cosa? Via, via, via. SCP pronto. Sì, che c'è. Sì, che c'è. Sì, che c'è. Sì, che c'è. SCP pronto. Sì, che c'è. Sì, che c'è. Sì, che c'è. Dica. SCP pronto. Che succede? Spero che ne valga la pena. che c'è. Sì. Sì. Mi hai spaventato. Sì. Sì. Sì, che c'è. C'è bisogno di me? Gas Vespene insufficiente Giacimento SCB pronto Chi è che vuole prenderli? Sì SCB pronto Potenziamento del centro di comando completato Sicuro, in marcia Gas Vespene insufficiente Ampliamento completato SCB pronto Giacimento Ripondito e pronto ad andare Gas Vespene insufficiente SCB pronto Tanto vado a lei Gas Vespene insufficiente Gas Vespene insufficiente Ampliamento completato Che modo è stupido di fare Giacimento Ci dico un buon bersaglio Toro è qui Sono necessari altri decorsi Lasci fare a me Chi è che vuole prenderli? Ha intenzione di darmi ordini? Armato è pronto Giacimento minerario esaurito Spero Ti stavo Facciamo le cose Ti stavo Sono necessari Al Rifornito e pronto Sono necessari Altri depositi Sì Che c'è? Che succede? Mi hai spaventato Gas Vespene insufficiente Gas Vespene insufficiente SCB Gas Vespene insufficiente Cosa dobbiamo colpire? Potenzione Completato Pronto a scatenare l'inferno Venga Andiamo Chi è? Pronti a... Giacimento Gas Vespene insufficiente C'è bisogno di me? Potenzione Completato Giacimento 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 Armato è pronto Sono necessari Pronti all'azione Pronti all'azione Gas Vespene insufficiente Energia Sono nei guai Gas Vespene Gas Vespene Insufficiente OOOOH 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 CIGAR Fammi piangere Come c'è un bello lì Minerali insufficiente Minerali insufficiente Minerali insufficiente MULA OOOOH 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 via scb pronta risuscetti non c'è garantito scb pronto non è niente minerale risuscetti minerali insufficenti minerali insufficenti minerali insufficenti minerali insufficenti gas vespeine minerali insufficenti minerali insufficenti minerali insufficenti ne vale la pena Minerali insufficienti Potenziamento del centro di comando completato Fatto Mi sembra giusto Ampliamento completato Tremate Mi ascolto Certamente Va bene Ne vale la vita C'è bisogno di me Ho lavorato Ha intenzione di darmi ordini Spero che ne manca la pena SCB pronto Sicuro Ampliamento completato SCB pronto Potenziamento del centro di comando completato Che c'è Via, via, via C'è bisogno di me Remade C'è il chieditore SCB pronto Vado, vado Chi è che vuole prenderli Avviva il dolore D'accordo SCB pronto Cattiva notizie Ok Stiamo aspettati Stiamo aspettati Lasciamole con le tette SCB pronto Spero che ne manca la pena Ica Pronto a scatenare l'inferno SCB pronto Che mi dice Ne vale la pena I nostri SCB sono sempre pronto Chi è che vuole prendermi Chi è che vuole prendermi Non c'è lo che ti è Facciamolo SCB Pronto a scatenare l'inferno Pronto a scatenare l'inferno Minerali insufficiente Minerali insufficiente Minerali insufficiente Cattiva notizie SCB pronto Pronto a scatenare l'inferno Via, via, via Energia insufficiente Ampliamento completato Dai, su SCB pronto SCB pronto Pronto a scatenare l'inferno SCB pronto Sono necessari altri depositi Facciamo Sono necessari altri depositi SCB pronto Sono necessari Ricordito e pronto ad andare Che succede? Sono necessari altri depositi Eh, sono in un brutto casino E ha intenzione Chi è? Pronto a scatenare l'inferno E cosa ha fatto? SCB pronto C'è bisogno di me? Spero che non C'è bisogno di me? Spero che non Spero che non Sgb pronto Armato a scatenare l'inferno Armato a attenzione di tarbino Sono necessari altri depositi Che succede? Trenone, ci muoviamo Giacimento minerario esaurito Sarà un carnaio Sono necessari altri depositi Non necessari Non necessari Non necessari Sono necessari altri depositi energia insufficiente spero che ne manca la pena scp pronto a scatenare l'inferno c'è bisogno di me energia insufficiente gas pespene insufficiente scp pronto spero che ne valga la pena scp pronto facciamo le con... ha intenzione chi è il cuore spero che ne valga la pena ha intenzione chi è il cuore facciamo le con... spero che ne valga la pena in marcia gas pespene insufficiente ha intenzione di dare giacimento minerario esaurito ti muoviamo ti stavo aspettando di dipräsione ... non di dipräsione no dipräsione e e e e e e vai farlo Sì! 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 Mi ha tirato da un video fatto! Sì! Andiamo a passare qualcosa! Sì! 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 Energia in soffittura! Sono nei guai! Ah, sì! Ci siamo! Unità medica in attesa! Confermato! Sì! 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 Pronti al decollo! Potenziamento del centro di comando completato! Sì! Un lavorone! Vado! Sì! Energia in soffittura! Sicuro! In marcia! Non posso scatenare l'inferno! Gas Vespene in soffittura! Giacimento! SCB pronto! Cattiva notizia! Ehi! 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 Chi è che vuole prenderli? SCB pronto! Mavel! Pronto a scatenare l'inferno! I nostri SCB sono sottotato! I nostri SCB sono sottotato! SCB pronto! Sicuro! In marcia! SCB pronto! Ampliamento completato! Armato zero! Che ne valga la fine! Pronti a buona vera! SCB! Ampliamento completato! Cattiva notizia! Eh! Non posso farci venire qui! Ampliamento! Puntamento! SCB pronto! Gas Vespene in... C'è bisogno di me? Ampliamento completato! Via via via! SCB pronto! Giacimento minerario esaurito! Puntamento! Pronti al decollo! Ricerca completata! SCB! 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 Armato zero! SCB! C'è bisogno di me? Non è il cavolo! SCB! Non è il cavolo! SCB! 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 Qui costruisce una cittura! SCB! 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 Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!